che cos'è roma roma è un sogno un sogno di grandezza di gloria e civiltà anche io ho vissuto questo sogno meraviglioso tanto tempo fa da allora ho giurato di proteggerlo di alimentarlo e col tempo ho imparato a conoscerne la reale natura l'anima di roma è viva pulsa e arde come un fuoco una fiamma alimentata da spettacolo e emozione il popolo il popolo è roma ed è su questa sabbia che si scrive la sua storia ascoltavi senti il fragore crescere come una marea 50.000 romani che seguono ogni tuo movimento una tempesta di passione che si infrange su queste mura di marmo guardati intorno questo è il simbolo di quel sogno un'opera degna dell'ambizione di roma destinata alla gloria eterna ricordo la prima volta che lo vedi più lucente del sole così imponente da togliere il fiato non credevo che l'uomo fosse capace di simili meraviglie da allora è passato molto tempo ma finalmente siamo tornati al posto che ci spetta al cospetto dell'imperatore al cospetto della storia ti ho insegnato tutto ciò che conosco ti ho trasmesso un codice di onore e coraggio ma c'è un'ultima cosa da imparare molto tempo fa un uomo saggio mi disse conquista la folla e conquisterai la libertà oggi io ti dico conquista il Colosseo e conquisterai il sogno e conquista il sogno grazie a tutti